studio. Prima di chiudere ancora una notizia, perché un traghetto della società Caronte Tourist proveniente da Villa San Giovanni ha urtato questo pomeriggio la banchina della Rada San Francesco a Messina durante le fasi di attracco. Al momento dell'urto alcuni passeggeri sono caduti a terra, alcuni con ferite lievi sono stati soccorsi dai sanitari giunti con 4 ambulanze del 118. La capitaneria indaga sulla dinamica dell'incidente. Questa dunque era l'ultima notizia. Io vi lascio è tutto per questa edizione, io vi lascio a Barzellette e poi a Sicilia Cabaret Club. Una buona serata con la programmazione di Antena Sicilia. Arrivederci. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta. Buongiorno e benvenuti a questa prima edizione di TG Sicilia, i titoli del nostro telegiornale. La Sicilia brucia di caldo e di fiamme. Paura a Vaccarizzo, località di Mare del Catanese, dove un incendio ha bloccato l'unica via di accesso al villaggio Primosole. 100 famiglie hanno lasciato le case per precauzione, giornata critica anche nel resto della città e della provincia, roghi anche a Faro Biscari e a Raganna. Si indaga sull'origine degli incendi. Anche Palermo nella morsa dei roghi, fiamme a Valle d'Olmo e a Montagna Reale con aziende agricole devastate, evacuazioni e mezzi aerei in azione. Corte dei Miracoli, svolta nell'inchiesta sulla gestione del CEFPAS di Caltanissetta, domiciliari per il deputato regionale Riccardo Gallo afflitto e misure interdittive per altri 7 indagati. Al centro delle indagini presunti appalti pilotati, incarichi irregolari e l'utilizzo di fondi pubblici. La Corte d'Appello di Palermo riduce a 9 anni la condanna per Laura Bonafede, ritenuta una delle amanti del boss Matteo Messina Denaro, confermata però l'accusa di associazione mafiosa per la maestra di Campobello di Mazzara, considerata parte della rete di sostegno al boss durante la latitanza. Strisce blu a pagamento a Catania, si torna alla vecchia fascia oraria dal 18 luglio, niente multe per chi sosta dopo le 20. Calcio in Serie C, il Catania tra campo e mercato, i rossazzurri cedono Frisenna al Cittadella, Miceli a un passo dal Novara. Ancora buongiorno, il caldo in apertura del nostro telegiornale, caldo ovviamente e incendi che stanno investendo tutta la Sicilia. Gli incendi favoriti dal vento creano disagi e soprattutto danni, come quello che ha fatto scappare dalle proprie abitazioni oltre 100 famiglie nel villaggio di Vaccarizzo nel Catanese, rischiavano di restare intrappolate dall'incendio divampato nell'unica via di accesso al villaggio Primosole. Il servizio Giusy Lazzara. Problema che si verifica tutti gli anni, però nessuno si preoccupa che qui, essendo che ci sono delle famiglie, è un problema che va affrontato. Basta le temperature un po' più alte e si creano giustamente incendi. Se non vengono ripulite dal comune, naturalmente sono più ricorrenti. Paura e fiamme a Vaccarizzo nel Catanese per l'ennesimo incendio che ha bloccato l'unica via d'accesso al villaggio Primosole. 100 famiglie che per timore di restare bloccate sono uscite di casa in via precauzionale e sono stati al lavoro vigili del fuoco forestale che dopo ore di interventi hanno spento gli ultimi focolai. Noi vogliamo fare le cose in regola. Noi vorremmo un pochettino che il comune o le istituzioni ci permettano di vivere in maniera dignitosa. E dire che il villaggio è attaccato all'oasi di Alsimeto, dove la natura è tutelata, ma da queste immagini del drone del cameraman Pandolfo scopriamo un altro focolaio proprio dentro l'oasi mentre giriamo. Oggi a Catania è stata una giornata difficile sul fronte incendi. Vasto il rogo che si è sviluppato in un terreno privato vicino al Faro Biscari. Distrutti automezzi e baracche. Fiamme anche a Ragalna. Distrutta una vasta area di macchia mediterranea, Uliveti, vicino alla statale 57. Le fiamme hanno investito case rurali. Indagini in corso per accertare la natura di questi 3 roghi.
Fiamme caldo anche a Palermo, dove sarà un'altra giornata, quella di oggi, da bollino rosso, tanti danni alle aziende agricole della zona, con campi di frumento andati letteralmente in fumo. Ce ne parla Marco Gullà. Palermo è parte della provincia nella morsa del caldo e degli incendi. Un rogo è divampato nelle zone di Valle d'Olmo. In azione Canadair, Vigili del Fuoco, Forestale, la Protezione Civile, gli elicotteri. Tanti i danni alle aziende agricole della zona, con campi di frumento andati in fumo per svariate migliaia di euro. Sono state evacuate anche alcune aziende zootecniche per salvare gli animali. Sempre in provincia di Palermo ha ripreso l'incendio a Montagnalonga, nel territorio tra Cinisi e Carini. Il rogo ha ripreso forza anche per le temperature molto elevate. Infatti nel capoluogo da bollino rosso si sono sfiorati anche i 40 gradi. In città si fronteggia il caldo come si può. Bisogna bere, ripararsi nei negozi, andare a fare un po' di shopping dentro i negozi. Così si può fronteggiare. A lot of water, granite e shadow, basically. Probabilmente andando in spiaggia, facendo un bagno bello fresco, penso che si risolva. Abbiamo appena mangiato una coppa di anguria. Potremmo anche andare in spiaggia, sì. L'AFA continuerà ad avvolgere la città di Palermo anche venerdì, altra giornata da bollino rosso. Un leggero abbassamento delle temperature si registrerà invece da domenica. Adesso cambiamo argomento, ci occupiamo dell'inchiesta CEFPAS di Caltanissetta. Arrestato per corruzione il deputato regionale di Forza Italia Riccardo Gallo Afflitto, finisce ai domiciliari, misure interdittive per altri 7 indagati. Il servizio è di Rita Cinardi. Nuovi sviluppi nell'inchiesta Corte dei Miracoli sulla gestione del CEFPAS di Caltanissetta. La svolta arriva a poco più di un mese dall'esplosione dell'inchiesta. Il GIP ha disposto gli arresti domiciliari per il deputato regionale Riccardo Gallo Afflitto e misure interdittive nei confronti di altri 7 indagati. Le ordinanze sono state eseguite questa mattina dalla Polizia di Stato. Secondo l'accusa, Gallo Afflitto avrebbe sfruttato il proprio ruolo politico per condizionare la gestione del CEFPAS, sostenendo la permanenza del palermitano Roberto Sanfilippo alla guida dell'ente. Insieme avrebbero gestito un comitato d'affari per pilotare appalti, consulenze e assunzioni a vantaggio di parenti, amici e persone vicine agli esponenti politici. L'indagine avrebbe svelato anche una presunta irregolarità nella procedura di gara per la realizzazione di una biblioteca virtuale. Secondo la procura, inoltre, i contratti pubblici e gli incarichi talvolta sarebbero stati subordinati alla disponibilità sessuale e di tempo delle candidate. I compensi per le donne che accompagnavano il deputato nei suoi impegni sarebbero stati coperti con denaro pubblico attraverso contratti fittizi. Il giudice ha disposto la sospensione dell'esercizio del pubblico ufficio per l'ex direttore del CEFPAS Roberto Sanfilippo, per l'ex direttore generale dell'ASP di Agrigento Giuseppe Capodieci e per altri funzionari coinvolti nell'indagine. 6 mesi di sospensione sono stati invece disposti per il medico in pensione Salvatore Enrico Giammelluca, mentre all'imprenditore Pietro Tirone è stato vietato per 1 anno di contrattare con la pubblica amministrazione. Sconto di pena in appello per Laura Bonafede, una degli amanti del boss Matteo Messina Denaro, ridotta a 9 anni contro gli 11 anni e 4 mesi del primo grado, la pena per una delle amanti appunto del boss. Il servizio. La Corte d'Appello di Palermo ha ridotto a 9 anni la pena nei confronti di Laura Bonafede in primo grado. Era stata condannata a 11 anni e 4 mesi. Per la maestra di Campobello di Mazzara, ritenuta una delle amanti del boss Matteo Messina Denaro, rimane confermata l'accusa di associazione mafiosa. Laura Bonafede è figlia del boss deceduto, Leonardo, cugina del geometra Andrea Bonafede, l'uomo che ha prestato l'identità al padrino per curarsi, del dipendente comunale omonimo del geometra che ha provveduto a fare avere a Messina Denaro le ricette mediche, e di Emanuele Bonafede, uno dei vivandieri del boss stragista, arrestato insieme alla moglie Lorena Lancieri. La maestra è sposata con Salvatore Gentile, ergastolano accusato di 2 omicidi su ordine proprio di Messina Denaro. La donna era stata legata al latitante da un lungo rapporto che trova origine già nel 96, si leggeva nelle motivazioni della sentenza di primo grado. Solo a partire dal 2007 però Laura Bonafede sarebbe stata coinvolta dal boss di Castelvetrano nella gestione dei propri interessi. A un certo punto avrebbero pure convissuto insieme alla figlia Martina, condannata a 3 anni per favoreggiamento in un altro processo. Un rapinatore seriale in azione nell'Interland catanese, in pochi giorni aveva messo a segno 4 colpi. Il servizio di Lorena Dolci.
Un coltello in mano, il volto coperto dal casco e poi la fuga con lo scooter, rubato anche quello. Era il modus operandi di un 47enne catanese che in pochi giorni, tra il 15 e il 17 maggio scorsi, ha messo a segno ben 4 rapine tra San Gregorio di Catania, Aci Catene e Aci Sant'Antonio. Prima l'uomo si è fatto consegnare l'incasso di un supermercato a San Gregorio. Il giorno successivo ha preso di mira un distributore di carburante della zona. La mattina del 17 maggio, invece, nel giro di 40 minuti, ha tentato un colpo in un supermercato di Aci Catena, fallito grazie alla reazione dei clienti, per poi ripresentarsi poco dopo in un altro esercizio commerciale di Aci Sant'Antonio. I sistemi di videosorveglianza e le testimonianze hanno permesso di individuare il responsabile, rintracciato alla guida del motociclo che sarebbe stato utilizzato per le rapine, su cui però aveva modificato la carrozzeria, convinto in questo modo di sfuggire alle ricerche. Nel corso di una perquisizione i carabinieri hanno trovato un coltello a serramanico e capi di abbigliamento simili a quelli indossati durante le rapine seriali. Adesso parliamo dell'avvertenza Pfizer, futuro di 330 lavoratori fortemente in bilico. Ieri il Consiglio Comunale di Catania ha voluto ascoltare le ragioni dei lavoratori con una riunione a porte chiuse dei capigruppo insieme alle rappresentanze sindacali. È stato convocato un Consiglio Comunale straordinario per lunedì prossimo, mentre oggi è previsto il primo atto della protesta organizzata dai sindacati con un sit-in che si terrà dalle 10 alle 18 davanti allo stabilimento catanese, e un altro sit-in invece si terrà a Roma per il 22 luglio. Invece è stato convocato un tavolo al Ministero del Made in Italy alla presenza del ministro Adolfo Urso. Adesso parliamo delle strisce blu, della guerra delle strisce blu. Dopo la bufera scoppiata sulla mancata esecuzione della delibera della giunta comunale che imponeva a MTS di ritornare alla precedente articolazione della fascia oraria, dunque sosta a pagamento valida fino alle 20 di sera e non più fino alle 21. È arrivata una nota di AMTS che comunica che dal 18 luglio gli ausiliari del traffico non eleveranno più sanzioni per il mancato pagamento della sosta nella fascia 20-21. Sentiamo il presidente Salvatore Vittorio. Che su espresso invito e autorizzazione da parte del sindaco e da parte dell'amministrazione attiva, ci attiveremo sin dal 18 di luglio prossimo 21 a dare un ordine di servizio ai nostri ausiliari del traffico di non elevare più sanzioni nel periodo che va dalle ore 20 alle ore 21, ovviamente nelle zone interessate dalla delibera. Tutto resta intatto per quanto riguarda la zona delle movide. Il Comitato dei Residenti di Ortigia a Siracusa ha presentato un esposto per denunciare la grave carenza idrica che dura ormai da giorni. I residenti sono stanchi, ma la situazione riguarda anche altre zone della città. Il servizio di Francesco Loi. Io sono costretta a lavare i miei figli e a lavare me stessa con l'acqua imbottigliata. Io sono un'operatrice olistica e non ho i mezzi per lavarmi, né tantomeno fare lavatrici perché si romperebbero, quindi la situazione è catastrofica. Rubinetti a secco o quasi ormai da diversi giorni e chi vive a Ortigia è stanco di un'emergenza che non vede fine. In più di 250 hanno sottoscritto l'esposto presentato dal Comitato dei Residenti. Si chiede ad Aretusa d'Acque quali sono le cause reali di tutto questo disservizio, quali sono i tempi di ripristino e quali sono i servizi sostitutivi che hanno messo in piedi. Aretusacque è al lavoro per limitare i disagi, fa appello a ridurre i consumi di acqua, almeno per chi ce l'ha, e invita a segnalare i guasti al numero verde. Tutto questo però non soddisfa il comitato, che chiede anche l'intervento del Sindaco Italia. Ci dispiace la prolungata assenza del sindaco, il silenzio del sindaco che non stiamo trovando accanto a noi in questa terribile situazione. Ma l'emergenza acqua non riguarda soltanto Ortigia. Le segnalazioni arrivano anche dalla borgata Santa Lucia, da Fontane Bianche nella zona balneare e da Epipoli nella periferia nord, mentre l'acqua continua a perdersi per strada.
Chiediamo soprattutto di adottare delle misure e quindi fare degli investimenti per attenuare o addirittura prevenire i rischi dei cosiddetti colpi di ariete, che sono quelli che hanno danneggiato, queste sono le stesse notizie che fornisce Aretosacqua, hanno danneggiato la dorsale, per cui hanno messo in difficoltà tutta la città. Adesso sentiamo, anzi leggiamo la nota di Aretosacqua che dice: la criticità negli ultimi giorni hanno interessato la distribuzione idrica con effetti particolarmente evidenti nella zona alta di Ortigia, sono il risultato di una concatenazione eccezionale di eventi tecnici, atmosferici e sociali che hanno messo sotto pressione l'intero sistema dell'acquedotto cittadino. Questo si legge nella nota della società che gestisce il servizio idrico a Siracusa, che come avete sentito nel servizio invita i cittadini a utilizzare l'acqua esclusivamente per usi essenziali. Adesso la musica, dopo il successo del tour nei palazzetti, i Modà arrivano in Sicilia, stasera la band di Checco Silvestri sarà protagonista alla Villa Bellini di Catania. Il servizio. Alla rovescia per uno degli appuntamenti musicali più attesi dell'estate catanese. E Modà saliranno sul palco della Villa Bellini per il concerto inserito nel cartellone del Catania Summer Fest. La band, guidata da Checco Silvestre, torna così in Sicilia con una scaletta che ripercorre oltre 20 anni di carriera, tra i grandi successi che hanno segnato intere generazioni e i brani più recenti. Eccoci qua a guardare le nuvole su un tappeto di fragole. Ad aprire entrambe le date siciliane, quella di Catania e quella del 24 luglio al Velodromo di Palermo, sarà Bianca Azzei, legata ai Modà da una lunga amicizia e da una collaborazione artistica culminata nel nuovo singolo Ti amo ma non posso dirlo, un brano che racconta l'amore mai confessato tra due amici. Domani sera la Villa Bellini si prepara così ad accogliere migliaia di spettatori per una serata all'insegna delle emozioni e delle canzoni che hanno fatto la storia del pop italiano. Guardami, stringimi, pure fingi di amarmi. Adesso ci fermiamo, una breve pausa e rientreremo subito dopo con il calcio. Rientriamo in diretta nella seconda parte del nostro telegiornale, apriamo la pagina del calcio con i primi gol in amichevole per il Palermo che ha vinto per 8-0 in Val Gardena, primi sorrisi per Pippo Inzaghi che dice abbiamo un debito con i tifosi rosanero. Marco Gullà. 8 gol e primi segnali positivi, il Palermo vince la prima amichevole in ritiro, 8 reti alla formazione locale del Gardena. In campo i 3 nuovi acquisti, Hernani, Cassandro ed Estevez. Il primo gol della stagione lo segna Jonsen, destro all'angolino del norvegese. Poi la rete di Leduaron, terzo gol che arriva proprio 3 minuti più tardi ancora con l'asse Augello Leduaron. Il 4-0 porta la firma del capocannoniere dello scorso campionato di Serie B, il solito Poyampalo. Poi dopo qualche minuto ancora il finlandese fa centro, 5-0, girandola di cambi nella ripresa. Entra tra gli altri il giovane Anghileri che fa 6-0. Al 75esimo arriva una perla da parte di Vasic che firma il 7-0 con una fantastica sforbiciata in area di rigore. Nel finale 8-0 su rigore di Ranocchia. Vedo grande carica, grande positività, vedo un gruppo che lavora molto bene, queste per me sono le cose più importanti. Siamo molto fiduciosi. La squadra si è presentata bene, ma non avevo dubbi. I test dicono che i ragazzi hanno fatto bene durante le vacanze, che si sono allenati, si sono riposati, si sono poi allenati bene, si sono presentati come era giusto che si presentassero. Per cui abbiamo una grande occasione, avremo un campionato complicato e difficile come tutti in Serie B, ma ci sentiamo forti e insomma la strada è da perseguire
di cercare di migliorare quello che abbiamo fatto l'anno scorso. Parliamo del Catania adesso, che in questo momento è attivo sul mercato per sfoltire l'organico. Il club rossazzurro ha ceduto a titolo definitivo il centrocampista Frisenna alla Cittadella, mentre ormai Miceli è un giocatore del Novara. Il servizio di Angelo Gagliano. Campo e mercato, il Catania si muove su 2 fronti in vista dell'inizio del campionato che scatterà domenica 23 agosto, anche se il primo impegno ufficiale della stagione è fissato per l'8 agosto con la sfida al Vicenza, valida per il primo turno di Coppa Italia. Difficilmente per la missione del DS Varrà sarà un Catania al completo, visto che dinamiche di mercato e tempistiche impongono cautela e ragionamenti fino alle ultime ore della campagna di rafforzamento. Catania che lavora in sede agli ordini Mister Longo, che in mattinata al Massimino ha diretto l'unica seduta giornaliera prevista per oggi. Intanto si susseguono arrivi e partenza. Il trasferimento di Casasola all'Union Brescia lascia un vuoto sulla corsia destra che potrebbe essere colmato dall'arrivo di Gianmarco Todisco proveniente dall'Avellino, ma con esperienza anche a Cerignola, Sorrento, Santa Maria Cilento e Juve Stabia. Il reparto difensivo potrà contare ancora su Allegretto, che ha prolungato sino al 30 giugno 2028, e sull'innesto del Romeno Miai. Per la Porta è ufficiale l'arrivo di Cristian De Falco, cresciuto nelle giovanili di Bologna, Imolese e Reggiana, reduce da un'ottima stagione con l'Igea Virtus, dove su 22 presenze ha mantenuto la rete inviolata per ben 12 volte. Tra i nomi sul taccuino di Varrà, Guerra e Groppelli, ma anche Rizzo Pinna, Del Sole e Merola. Sul fronte delle cessioni è ufficiale a titolo definitivo il passaggio di Frisenna al Cittadella, mentre Miceli è ormai un giocatore del Novara. In uscita Dini, Carnielutti e Donnarumma. Per questa edizione del nostro telegiornale questa era l'ultima notizia. Prima di salutarvi vi ricordo che a seguire ci sarà la rassegna stampa curata oggi dal collega Orazio Longo, mentre l'informazione su Antenna Sicilia ritornerà più tardi alle 13:30. Dunque grazie per averci seguito e un buon proseguimento di giornata a tutti. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.